Pochissime persone sanno il segreto della InGen. Salve a tutti, questo è il mio primo video sul canale e quindi vi darò qualche premessa prima di iniziare. Mi scuso in anticipo per il trailer del canale che è in inglese. Pensavo di iniziare in inglese, ma poi ho pensato che pochissime persone in Italia dedicano l'intero canale a Jurassic Park, quindi perché no, rimaniamo in Italia. L'audio spero che non sia un problema. Non ho un microfono bellissimo e spero non dia fastidio alla mia R moscia. Ho origini americane, quindi ho la R inglese e non italiana, ma purtroppo non è una mia scelta. Detto questo, possiamo partire. Per spiegarvi meglio, dovete tenere a mente che il marketing del franchise si basa sul fatto che è ambientato nel nostro mondo e che raccontano storie che si intrecciano col canone creato da chi ci lavora dietro, ma non raccontano l'intero canone, nascondendo dettagli di qua e di là per far ragionare e intuire allo spettatore alcune cose, un po' come avverrebbe nel mondo reale se queste aziende con così tanti segreti esistessero davvero. Come avrete letto nel titolo, davvero pochissime persone sanno il segreto della InGen e io sono qui per spiegarvelo. Quello che vi sto dicendo viene considerata una sorta di teoria, ma è più una analisi di ciò che si trova in giro per internet sul canone e sulla lore del franchise, quindi tanto teoria non è. Partiamo prima col riassunto della storia della InGen. La InGen è nata nel 1975, fondata da John Hammond e Benjamin Lockwood. Il suo obiettivo è sempre stato di creare creature preistoriche per un parco a tema, prima a San Diego, successivamente su Isla Nublar. Il primo parco, Jurassic Park, aveva un sito di ricerca e di creazione, ovvero il sito B, su Isla Sorna. Dietro a tutti gli esperimenti e dinosauri che vediamo nei vari film c'è il dottor Henry Wu, che creò tra i primi dinosauri piccoli erbivori, tra cui il Microcerato. Dopo l'incidente nel 1993, la InGen dovette affrontare alcuni problemi e finì sotto il controllo del nipote di Hammond, Peter Ludlow. Condusse lui una missione su Isla Sorna per recuperare dei dinosauri nel 1997 e dopo diversi casini morì. Il mondo venne a sapere dei dinosauri delle due isole e Hammond morì anche lui pochi mesi dopo. La InGen dovette allora vendersi e tra le diverse compagnie che la bramavano, la Masrani Global Corporation fu quella che riuscì a comprarla nel 1998. Masrani subito volle un nuovo parco e la InGen ne approfittò per fare nuovi esperimenti su Isla Sorna, che portarono alla nascita dello Spinosauro, del Ceratosauro, il Corytosauro e tutti i dinosauri che vediamo in Jurassic Park 3, sempre sotto la guida di Wu. Dopo l'abbandono dell'isola nel 2000 e con la costruzione del Jurassic World, la InGen divenne soprattutto una grande divisione di sicurezza privata, ma ciò nonostante continuò sotto il controllo di Masrani a creare dinosauri per il parco. Dopo l'incidente invece del Jurassic World, la InGen scomparve. Già sappiamo davvero poco su cosa successe alla InGen dopo il Jurassic World, tuttavia ci sono dettagli e informazioni sparse nel film e su internet che ci fanno capire cosa è successo davvero. Cosa sappiamo dai film? Per ora sappiamo che la InGen ha avuto due isole, ha creato come i primi dinosauri degli erbivori, ha una tecnologia più avanzata di tante altre aziende, ma comunque molto retro e non ha mai cambiato così spesso il suo logo. Jurassic World, la rinascita, invece ci mostra che la InGen aveva una terza isola, aveva creato come primi dinosauri davvero un sacco e sono soprattutto carnivori davvero grossi. La sua tecnologia è alquanto avanzata e con un design davvero moderno e il suo nuovo logo è molto diverso. Insomma, ci sono diversi problemi alquanto rilevanti nel canone e considerando la parola di Corp che disse che non voleva distruggere niente del canone originale, beh, qui abbiamo un problema. Ecco che arriva questa analisi, che non solo ci dice cosa c'è dietro la InGen, ma potrebbe darci una risposta a questo nuovo dilemma. La InGen in realtà non è la InGen. Ora vi spiego. Sappiamo che dopo il mondo perduto è stata acquistata da Masrani, ma se non fosse stata acquistata solo da Masrani?
Beh, questa ipotesi vuole che la InGen sia stata segretamente e illegalmente acquistata da altre aziende e quasi sicuramente da queste aziende c'è la Biosyn. Come lo sappiamo? Lo sappiamo perché in Jurassic World scopriamo che la InGen è una compagnia corrotta che ha piani secondari con Wu e Hoskins. Con il Regno Distrutto invece sappiamo che il collegamento con la InGen lo fa Eli Mills e con il dominio lo fa Lewis Dodson. Infatti alla fine di Jurassic World Wu scappa con la InGen e va alla villa Lockwood con Eli. Questo significa che Eli era un contatto stretto della InGen, ma non lavorava per la InGen, e lo sappiamo per questo shot proveniente da Il Regno Distrutto dove vediamo il logo InGen. Quindi la InGen è andata alla villa Lockwood? Non proprio. Come detto, la InGen è una compagnia corrotta. In un certo punto nel franchise è stata controllata non da gente InGen o Masrani, ma da gente della Biosyn. Per darvi la prova di ciò, vi leggo questo. Acquisizione di embrioni. Parole chiave: InGen, John Hammond, Jurassic Park, 1993, Dennis Nedry e Isla Nublar. Progetto Footprint. Parole chiave: International Genetics Technologies, Crew, Operazioni InGen, Cleanup e 1994. Progetto The Genesis. Parole chiave: Amalgam Testing, Isla Sorna, Sito B e 1999. Questo è un documento o una email fittizia ma canonica realizzata dal marketing del franchise ed è qualcuno che scrive alla Biosyn queste cose. Ciò significa che la Biosyn è sempre stata dietro a tanti progetti InGen, tra cui il Project The Genesis, ovvero l'insieme di esperimenti condotti su Isla Sorna. Lo sappiamo anche tramite queste altre linee nel documento. Vi traduco io, non vi preoccupate. Questo documento mostra che qualcuno sta scrivendo alla Biosyn, forse a Lewis Dodson, non si sa, riferendosi a qualcuno che è scappato da Villa Lockwood e che ha bisogno di essere trovato. Cioè questa persona sta cercando qualcuno scappato da Villa Lockwood. Serve che questo qualcuno non sappia che la Biosyn è stata parte degli esperimenti e delle ricerche avvenute nel 1999. Spiega nello specifico che tutti vincono se lui è l'unico che non viene a saperlo. Questa persona sconosciuta sarebbe Henry Wu. Questo significa che Wu era convinto di lavorare con gente appartenente alla Masrani e alla InGen in Jurassic World e in Jurassic World Il Regno Distrutto. Questo significa che Vic Hoskins e Eli Mills lavoravano per la Biosyn? Più o meno. Più o meno? Vic Hoskins non si sa, Eli Mills non proprio, lui era un tramite. Lavorava non per la Biosyn ma con la Biosyn. Lo sappiamo per via di un dialogo dove Hoskin spiega che Wu lavora per loro e che qualcuno deve pensare al futuro di questa azienda, riferendosi alla InGen. E così ci colleghiamo alla rinascita. Mentre leggendo questo pezzo di sceneggiatura, scartata da Il Regno Distrutto, possiamo vedere che Eli e Eversol sapevano e lavoravano con la Biosyn. Vi ho sottolineato le frasi. Quindi, Wu non sapeva che stava lavorando per la Biosyn, e tutto questo ha senso con ciò che vediamo nei film di Jurassic World. Vediamo il DNA di Dead Notus, preso da Villa Lockwood, e questo dinosauro c'è solo alla Biosyn Valley. Vediamo lo stesso aereo con lo stesso camion proveniente da Il Regno Distrutto e in dominio. Wu non approva il lavoro che fa alla Biosyn e con Lewis, e la macchina che porta Macy all'aereo Biosyn, ha il logo InGen stampato sul vetro. Quindi, dal 1998 fino al 2022 in Il Dominio, da quello che sappiamo per ora, la InGen è sempre stata sotto il controllo Biosyn e Wu era l'unico povero Cristo a non saperlo. Tutto questo come si collega alla rinascita? Beh, risponde a tutti i dubbi che ci siamo fatti, ma prima vi dico che da qui in poi si parla di teoria. Non è più l'analisi di quello che sappiamo dal canone, è teoria pura, finché non sappiamo qualcosa in più.
Insomma, la engine è Biosyn, ma non sappiamo se lo è anche la engine su questa nuova isola. Se la engine su questa terza isola è Biosyn, risponderebbe ai dinosauri scientificamente accurati, risponderebbe alla tecnologia che non solo è avanzata e con un design moderno, ma ha pure i colori Biosyn, e non è un dettaglio scontato. Inoltre, voglio dire, guardiamo questo Raptor. Sembra un bel misto tra Velociraptor e Atrociraptor, piuttosto che un Velociraptor puro, come tutti dicono online. Guardate bene le caratteristiche di entrambi i Raptor e noterete questo particolare. Però appunto questo è a livello teorico, ci sono altri dettagli che ci fanno pensare che ci sia qualcosa di nuovo. Infatti recentemente è apparsa questa foto legata al merchandising del nuovo film, dove vediamo la nuova azienda chiamata PG o Parker Genix, che sarebbe colei che finanzia la missione nel nuovo film. Ora, questa compagnia presenta questo piccolo simbolo che vediamo anche nel trailer, qua in basso. Ma non c'è solo questo, guardate ai diversi nuovi loghi engine, guardate la macchina usata, voglio dire, hanno tutti colori diversi, niente fa pensare che appartengano alla stessa azienda. Ciò suggerisce nuove ipotesi, che ora vi elenco, sono 4. 1. La engine in La Rinascita è la engine post Jurassic World, che dopo l'incidente si è spostata su una nuova isola, e questo avrebbe senso considerando che dalla fine di Jurassic World fino a Il Dominio la engine è tutta Biosyn travestita e di fatto la vera engine non sappiamo che fine ha fatto. 2. Questa engine è sempre Biosyn e avrebbe senso per tante ragioni, tra cui quelle che vi ho elencato prima, ma non spiega perché questo cambio di colori così vario, dal blu al rosso. 3. L'isola è in realtà Parker Genix, che ha collaborato con InGen o ha usato il nome InGen per i suoi esperimenti. 4. Qui abbiamo più aziende che cospirano contro la InGen e hanno creato insieme un posto che potesse dare la colpa a eventuali problemi esclusivamente alla InGen. Questa ultima teoria è forzata, lo so, ma l'ho formulata pensando al fatto che ci sono alcuni errori e sviste che vediamo in La Rinascita per il momento, tra cui il cambio del logo che presenta appunto non solo tantissimi colori diversi, ma anche il sottonome Biogenetics, che non ha senso considerando che InGen significa International Genetics Corporation, quindi chiamarla International Genetics Biogenetics è un errore non da poco secondo me. Non solo, questo cartello sembra una imitazione del cartello di pericolo originale del Jurassic Park. Quindi sì, voglio osare dicendo che forse più aziende hanno creato questa isola e che forse la InGen stavolta non c'entra neanche un minimo, ma è ancora presto per dirlo. Finisco col dirvi un breve leak che probabilmente è falso ma che in sé ha una sua logica, ovvero quello che vorrebbe che questa nuova isola era un parco segreto legato al mercato nero di Il Dominio, che proprio come il Jurassic Park e il Jurassic World prometteva di vedere dinosauri, ma è un parco illegale che solo pochissimi ricchi possono vedere e sanno della sua esistenza. Non credo sia vera, anche se non sarebbe male come nuova idea per un film, potrebbe comunque essere vera considerando il logo del T-Rex su una macchina usata nei set. E come sappiamo, il logo ufficiale della saga col T-Rex viene usato all'interno del franchise stesso esclusivamente per i parchi di Jurassic Park e di Jurassic World. Ovviamente sapremo di più in futuro e vedendo il nuovo film al cinema, io per oggi ho finito qui e vi auguro una buona giornata. Io sono Jurassic Paddock.